Adesso passiamo alla benedizione di Sant'Antonio che sono dentro questo cellulare, ci sono le bagnelle offerte da pastore a Sant'Antonio, a Sant'Antonio e a Sant'Antonio che sono preoccupati. Insieme, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amore, il Signore sia con voi. Nel disegno di Dio creatore anche gli animali che popolano il cielo, la terra e il mare partecipano alla vicenda umana. La provvidenza che abbraccia tutta la scala degli esseri viventi si avvaldi questi preziosi e fedeli amici dell'uomo e della loro immagine per significare i doni della salvezza eterna. Immocchiamo su questo dunque della petizione di Dio per l'intercessione di Sant'Antonio abate sopra questi creaturi e rendendo grazie al creatore che era posto al nostro servizio, chiediamo di poter camminare sempre nella sua legge e di non venire meno alla nostra dignità dei figli di Dio. Preghiamo insieme, diciamo il Padre nostro, tutti insieme. Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo o così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione a liberarci dal male. O Dio, fonte di ogni bene, che gli animali ci hai dato un segno della tua provvedenza e un aiuto nella fatica quotidiana per l'indeccesione di Sant'Antonio, fa che sappiamo servirci saggiamente di essi, assoliendo le nostre necessità, riconoscendo la dignità e il limite della nostra condizione umana. Per Cristo, nostro Signore. Ravivi in noi, o Padre, nel segno di quest'acqua benedetta, addizione a Cristo, prenezza della creazione nuova, fonte di ogni benedizione. Dio che ha creato gli animali sotto la terra, come aiuto e sostegno della nostra vita terrena, ci protegga e ci costruisca sempre. Per Cristo, nostro Signore. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.